Marco, a te ti filmo solo per il tuo motore eh Si ma senti che roba, ma senti che roba Ma che roba? Si muore come niente Dai, dai cazzo, vai Mangali a cagare tutti Fora un pochino Vai vai Vabbè, devo dire che in giro però Avanti Sì, l'unica bella in giro